Se non devastate questo video e mi piace, io non lo porterò mai più perché è un gioco di merda Lo porto solo perché c'è il mio amicone Grax Puoi anche autodistruggerti per quanto mi riguarda Ma poi la visuale, ma come la giro? Ragazzi dobbiamo andare per forza dritti Vai Mi, corri pa' culo Ma vai a fa' culo vai Cioè non è perché c'è Grax, no io dico che è ciò che mi piace No perché È divertente perché siamo io e te in questo momento Perché da solo mi farei due coglioni grandi come una cavana Seene Porco due che botta Eh te l'ho detto Ma sto dietro di te, non è che Senti ma perché mi stai Guarda guarda come mi Dopo il doppio salto posso andare dall'altra parte Easy Sono cascato bastardo Allora dai ti raggiungo dove stai No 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 ma hai fatto cadere Ma tu sei uno strozzo Ho fatto un po' Ho vinto Ho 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 ho